il sinfonia è un albertone guarda a panama guarda panama è dentro il blocco toglilo no non vado ma ho fatto un po' di fondo non lo prendi un sasso che si è incastrato nel cerchio magari vai alberto vai alberto vai alberto no alberto oddio ecco ho il cane di lato guarda lomba che parte anche il lomba guarda che parte guarda che parte ma ti si va dentro è un po' alta del nese guarda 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 Lomba! Albertone pensa alle gemelle Occhio dietro, Panama che tira Panama che ti tira fuori E' una cosa Ecco, facciamo una panoramica Cipi Cipello, Lomba, Castaniero Occhio Alcane Merinasia Il Torinese Licia Cornali, Massimo Santini Scalvini, tutti ci sono oggi Fofi! Fofi Days Oddio Ci siamo tutti vecchio Figa! No, è della Fabia 2 megapixel Cipi Occhio E passiamo o no di qua? Passiamo o no di qua? Vai Aldo Vai Aldo Vai Aldo Vai Aldo Vediamo pronto Albertone adesso No, è lì bevo Ma che bevi? Dormi dai, sonno Dormi dai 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 Dormi dai